questa è la notte di santa lucia senti nell'aria la sua magia lei vola veloce col suo asinello atterra davanti ad ogni cancello suonando il suo campanello ad ogni finestra un mazzolino di fieno e l'asinello ha già fatto il pieno per la santa latte biscotti e mandarini le preparano tutti i bambini santa lucia con il suo carretto lascia tutti un gioco un dolcetto porta ai bambini tanti regali tutti belli tutti speciali grazie a tutti grazie a tutti grazie a tutti